God Save the Wine, siamo finalmente al mare, Francesco, visto che insomma fine settimana si lavora tutta la fine settimana, si lavora tutta la settimana, si lavora anche il fine settimana, ma almeno si lavora in riva del mare, fa un'altra cosa. Quindi ti abbiamo portato via dall'impunita per venire a portare appunto Diadema, questi vini che Firenze ama e conosce da un po' di tempo, a portarli al mare. E quali sono i vini con cui Diadema arriva sulla spiaggia? Allora, quest'anno arriva sulla spiaggia, abbiamo sullo spiaggia la linea Diadema da Mare, la nostra linea intermedia, una linea molto importante, una linea con una propensione allo stato un po' superiore rispetto alla linea Diadema, quella la primaria, la nostra linea più importante, che si compone di un rosso, Diadema rosso, un belluvaggio, è un 60% Syrah, 20% Cabernet Sauvignon, 10% Merlot e un 10% di Verdot, con un passaggio anche abbastanza lungo, 14 mesi di barrique, tutto legno francese di secondo passaggio, e poi invece da mare bianco, che proprio insomma, ricorda un abbinamento perfetto sulla spiaggia. Questo uve? Questo è un uvaggio 80% Chardonnay e un 20% Viognier, per cui comunque ha delle note molto esotiche, in frutta esotica, insomma conferite proprio dal Viognier, però un bel equilibrio, una bella... La spinta acida del Chardonnay non è banale, però ecco, dicono che d'estate in realtà si può bere tranquillamente anche il vino rosso sulla spiaggia. Sì, certo, Proviamo un po' se è il vostro che lo serviamo fresco, come funziona sulla spiaggia. Sapete che d'estate dovete sempre chiedere che il vostro vino vi sia servito a 16 gradi, 18, non vi vergognate a chiedere il secchiato del ghiaccio, perché chiaramente questo è il vostro Sangiovese, Syrah, sono tutte uve molto ricche nei profumi, quindi anche abbassare un po' di temperatura non lo mortifica negli aromi, e poi in bocca invece lo rende più piacevole. Esatto, sì. Anche noi consigliamo un consumo d'estate di vino rosso, chiaramente come diceva Andrea, con un condizionamento a livello temperatura importante per renderlo piacevole e per spingere anche verso l'alto un attimino quelle che sono le note un po' più spigolose, per cui quando manca un po' di freschezza, un po' di acidità. Sì, perché avevamo sempre bisogno un po' più di freschezza, di qualcosa che ci raffreschi il palato, piuttosto che... E poi quando poi vi siete stancati anche del mare, ricordate che Diadema è a Villa Olmo, una villa bellissima, a un passo da Firenze all'Impruneta, e un'estate si passa benissimo anche lì, giusto Francesco? Un progetto di ospitalità a 360 gradi, un progetto di all day dining, per cui si può cominciare tranquillamente con una bella colazione, un bel light lunch a bordo piscina, un aperitivo nella corte fino a una cena all'interno del nostro ristorante o all'interno della nostra cantina in mezzo agli orci di terra. Insomma, qualsiasi temperatura, dovunque volete mangiare, si sta comunque bene. Grazie mille Francesco, buona estate. Grazie, buona estate a tutti.